colpa sua colpa sua eh sei testimone mi ha attraversato mi hai fatto prendere il colpo colpa sua eh vai vai che buona vai che buona un cavallo indigerito cazzo due salti di colpa per un pelo eh che hai fatto non to neanche visto eh oh questo qua cifone ti saldo ti saldo l'altra manettina e poi ti metto la cinghietta prossimo giro l'elicottero è perfetto Donchicciotte stessi ah tu fai quel hard fai quel hard io scappo eh ahmbe eh ormai va di lì eh lo sapevo lo sapevo che si sdraiato si è sdraiato al contrario si è sdraiato al contrario quando ci si sdraia di solito con la testa in su non con la testa in giù capisci? perché così dopo diventa un problema sia per la moto che per te questo è quello che non devi fare ma non hai fatto niente preciso come un orologio gira dentro la pedivella e basta rilogel che ti frago colpa tua colpa tua che ne avrebbe mai fatto non lo prendo non lo prendo fai con me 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 delirio stamattina adesso provo in terza cazzo fulo e meno male che c'è lo zaino proprio solo sul tronco fa un cuore no no c'è sullo zaino per fortuna proprio bello preciso meno male che c'è lo zaino aspetta aspetta zaino tiriamola su ah fai più fatica vieni a buttarla giù e ce la fai pianino tanto quando va giù davanti poi basta cazzo ho tentato di saltare sei dalla posizione sbagliata zappi e lo so ma siete su in voi in due per buttarla giù ti passa sopra vengo io dai buttagli giù davanti giù dai fai lì giù giù quasi stavolta giro di lì però giù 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 ma guarda sto coglione che lo fa apposta una volta per uno non fa male a nessuno stavolta ti sei strizzato così hai provato quello che provo io quando arrivi te cazzo poi andate come bestie ma di digli a quello la di tirarsi via di uno setto alto io ho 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 oh giù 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 gli auguro E' un po' absurdo VELOCITÀ, 1,2 Che moto, che carino VELOCITÀ, 1,2 No, no Out, a casa Via, via, via Dici, che cazzo faccia stare lì così bene in piedi? Figaro, è perfetta cazzo, anche senza spostarmi sto lì cazzo Inoltre se gli dai fiducia è esagerata VELOCITÀ, che mi ha trovato il sesso E' solo un montese che può fare un lavoro del genere E' bello che è partito, ha trovato il sesso o spazio? E' troppo andato E' una mia idea uscita, ma chi ne ci conosce No E' chiuso tutto E' chiuso tutto Cazzo Sono venuto su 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 Ale, era giusta Più veloce ancora Perché devi passare fuori quella punetta lì Ah va, la c'è di venuto su Salta su su sta moto Dai un po' di gas L'hai fatta bene? Dovevi solo dargli un po' di gas L'hai fatta bene? Quando c'è fermo uno non partire No, aspetta Quando sono fermo io poi No, quando c'è fermo uno fermati Vai vai Prova ad andare Salta su in moto Eh, ma non deve Quando ce n'è uno Eh, ce la fai le palle Continua a ruzzare poi Bravo Perfetto Perfetto Ma chi è? Togli sto ramo per favore va Ma che ramo che non c'è Ma non c'entra niente quel rametto lì Lascialo stare L'ho preso con la spalla Eh, ho capito Sei partito che hai fatto così Eh, ho capito che hai fatto così Eh, ho capito che hai fatto così E' inizierato come la spalla Andiamo Andiamo Gas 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 ho detto gas, non molla il gas non gli hai dato il gas gliel'hai dato quando ormai eri già in cima e non hai lasciato andare la moto, come tuo solito, fermati se ti prendo la forcella ti taglio anche quella visto come hai affinato la mia benzina è già consumato mezzo serbatoio tirò fuori con gli stivali ha fatto il suo solito verso è un'altra cosa? ovvio che non è un'altra cosa e questo? preso ma devo aiutarti oppure stai lì? non sei l'unico che ha ceduto in quel punto qua, più di uno e più di due ma quando c'è davanti quel coglione che va sempre fuori ma quando c'è davanti quel coglione che va sempre fuori non sei senza bene o mi Dov'è? Diretti eh! Bravo! Ehi! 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 Eh! Occhio che arriva.. Ecco mettigli lì il traverso! Vedazzi il fuoco! Sì! Ehi! Eh ma lui venne su e mette giù il piede! No! Cioè! Ma tu ti rendi conto figaro? Poi arriva! Arriva sullo stesso! Sono dai realisti tutto il mondo! Cioè io sto a fare una fatica per riuscire senza piedi Guarda che si arriva sui stessi! De moto! De moto! Tirata sulla moto eh! Vai Frey! Quarta! Questa l'ha tirata su lui! Si vede proprio la differenza! Si vede proprio la differenza! Terza! Lui è quello della terza! Quinta! Eh ma dagli però! Dagli! Dagli! Dagli però! Dagli! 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 Madonna! Chi è? Ma chi è? Che spettacolo! Che spettacolo! Puro per terra! Spettacolo proprio! Spettacolo proprio! Puro per terra! Aguiti! Chissà! Spettacolo proprio! Si è pointo che cosa stai vedendo! Stati! Se... Bec! Di scuol! Giu! Di spettacolo! Di corsa... Puro per terra! Di spettacolo! Di spettacolo! Cosa! Si è... Di scuol! Ato il fisico! Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 Basta. Grazie a tutti. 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 A posto. che verso. che è andato. è andato nella jacuzzi. Lì tocca la pedivella. E mi ha detto non dagli sul sasso. E il sasso del press mica per niente. Comunque gli ho dato ancora sul sasso. Via, via, via. Via, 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 via. Ostia! Occio! Porco dias! Puttana! Cazzo mi combini! Vieni. T'ho posto? Fatto male? No. Puttana! Non c'è un bene. C'è meglio che un'assi qua. Dio caro. Cazzo è scalcato il tronco. Sembrerebbe di no. Ah vai tranquillo, tranquillo. Aspetta bene che prendiamo la telecarnia. Vediamo che tiriamo fuori il forza di me. Aspetta che la facciamo di qui. Dio caro. Si scivola poco eh. Eh giusto pochino. Tieni il freno. Tranquillo eh. Tranquillo. Sì o porcone. Eh o capita eh. Anche da fermo. Ma che cacchio ho fatto? Da fermo. Sei a rischio lì eh. Oh. No voleva prendere te. Quello il fatto. E qua a delungarlo eh. E qua a delungarlo eh. Porca vacca. Perché la fate saltare? Fazzoletto? E' tuo? No. No mi lascio. Non filmare. Ma non sto filmando. Eh no no. Non ti conosco. Ma qua devi filmare. Dai così. Dopo ti faccio la foto così. Non ti conosco. Non ti occhi 80. Non ti faccio stare. Non sei gerato e sei materiale. Non ti faccio stare. Non ti faccio stare. Non mi faccio stare. Non èvala. Non mi faccio stare. Non sei gerato. Ma guardate forse. No. Non ti faccio stare. devi farlo qua fermati te questo lo voglio questo è che si è scivola scivola no, qual è l'annego e adesso devo fare una volée sei fuori che mi giro qual cazzo faccio girarmi lì c'è anche le cani da respirazione si è scivola oh ma proprio ma si può a cazzo cioè proprio davanti i raggi e il dietro cioè meglio di così non potevo fare mi serve il segreto dove è il pilota? come si è fermata? come si è fermata? fai il giro oh ma tutti a me stamattina tutti a me stamattina non è possibile veramente ma pensate oh aiuto aiuto ma va che il colmo l'albero di Natale l'albero di Natale mi è entrato allora io lo lascio qua magari lo prende anche Spampi non si sa mai mica solo io e che cavolo dai Spampi che c'è l'albero di Natale che ti aspetta io ti devo salvare ma tu non aiutare e come facevo? ero qua seduto scusami se sei a posto adesso mi alzo e vengo a aiutarti sono a posto basta allora la moto ruzzala che va giù fino al pano e basta ma è qua incastrata fai prima farla scenda fino là ma è incastrata qua dagli un calcio come fa Spampi vedi? occhio al parafango ma cosa fai? davvero la butto giù e cosa devi fare? no oggi no vado a casa vado a casa ci lamenta anche lei io moto bella fredda moto bella fredda gelata è l'ideale dargli una rampa così subito gargamella da freddo sinonimo di qualità vedi? vedi? è sinonimo di qualità è già tre perché la prima me la sono persa quella pianta lì lascerà stare che fra un po' ributta che togliamo solo quelle sette dai due avanti finiamo non andare giù nella valle della morte ok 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 Grazie a tutti No così Ma forza noca Muovila un po' Sei sempre quella Sempre la stessa spalla Ma scaldati un momento adesso L'hai picchiata al contrario stavolta L'hai picchiata per così Non l'hai picchiata al contrario L'hai picchiata al contrario L'altra volta è picchiata male Stavolta sei andato giù di... Che botta figa Muovi, muovi, muovi un po' Oh Dopo va meglio Ma smettila Ma tu sei fuori No, dovevi lasciarla quando ti sei alzata Eh, ma ti arrivava dove? No, andava di là Invece l'hai tenuta fino a dopo il sasso La dovevi lasciare andare là Ormai l'avevi già persa lì Avevo paura che ti arrivassero No, aspetta No, no, davvero C'ho il Marco che mi ha fatto scuola Stai tranquillo che hai visto io come sono schizzato via Anche se su un vece scappi Avevo proprio paura che ti venissero addosso Ma quando tu sei arrivato qua Dovevi lasciarla Ormai l'avevi persa Invece l'hai tenuta E ti è passata fuori sopra il sasso Quando era qua dovevi lasciarla Andava là per terra Mi hai cagato, eh No, no, io scappo Ho detto perché è giocato lì Io scappo Allora, bel numero anche questo Oh Sei pazzo Numero Sei pazzo No, ma eh Si tira da su lì Perché mi è voluto Io mi tiro la su Eh, era capata L'era un mai cazzo Allora, capi L'avevi un capata Perché si tira tutto qua Dai, che era facile Un momento di questa ultima Vai Vai Zampi, cosa tu fa? Il cinema Il cinema Come sempre E questi qua Il problema Che li stanno imparando tutti da te Perché fanno tutti i sassi a saltare Con le due ruote Tutte e due in alto Che cazzo gli insegno? Ti sei andato dietro la moto Tu ti sei buttato tutta a destra Perché sei sceso dalla moto Che l'ha fatta usciva Eri sua Ma tranquillo E' andata bene Se la fai? E' andata bene E' andata bene E' andata bene Partito Sì! chiudiamo? chiudiamo? no, questo non lo provo non lo capisco, cos'è non lo capisco? osti! non posso? ostino cazzo! ti sei fatto male? hai bisogno di una mano cosa fai? inizia a essere stacco se bolla già due volte in 200m si, ma stiamo andando a bere il prosecco il prosecco è la soluzione e la causa di tutti i problemi del mondo piano, piano, costino è stato molto piccolo perché stai facendo la scuola? sono strana sono passati la casa della destra spese ma perché voi non capite cazzo non capite con chi avete a che fare cazzo non ce la fa cargarina ma vada deviazione deviazione siccome c'è l'uno gli ha detto così va perché lo sa che marcia è adesso mettiamo il contamattico vedi che sta andando di là andiamo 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 il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Grazie per la visione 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 Vito vado avanti a parcheggiare poi ti do un occhio Grazie per la visione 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 Vai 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 Artista, Dio l'ha fatto e ce l'ha mandato a noi in questo gabinetto Metti le gambe avanti e non frenare Ma vado, come stai scendendo? Dai spirla L'ho, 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 l'ho L'ho, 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 l'ho Bella questa qua, partenza perfetta Ciao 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 cazzo ma metti di là imbecille vai lele che c'è l'appoggio c'è l'appoggio adesso cosa vuoi fare dietro cosa vuoi fare piegati allora io posso aspettare lui che scende e viene su sei pregato di farla voler a destra e non a sinistra no no viene su si capito la voler di là eh non di qua eh e no così allora io che vengato no no rinuncio basta no faccio te perché quando sono su là mi si alza la moto non riesco a tenerla oh ammocca ammocca oh ma proprio eh ok tutto giù e basta figa non è che bella bozza ah volevi fare il bagno te no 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti.